Corto corto. Corto corto. Corto corto. Corto corto. Corto corto. Corto corto. Salotto di Mao. Allora, signore e signori, benvenuti al salotto. Facciamo un applauso di questo. Signore e signori, è un piacere cominciare questo salotto introducendovi il primo ospite, anche perché per me è, diciamo, un maestro, nonché anche una voce che proprio mi ricorda, diciamo, alla radio e tante cose belle. Io vorrei un grande applauso per Giorgio Valletta. Ne ho ben donde, perché, signore e signori, abbiamo qui un DJ, un giornalista, uno speaker radiofonico, insomma, per fare un po' di ordine. Giorgio, tu adesso stai lavorando a Radio Reim, anzi oggi è andato in onda il tuo. Yes. Sì, faccio una trasmissione settimanale per questa Digital Radio Station. È una radio che trovate solo sul web, che ha base a Milano e che però ha anche il vantaggio di essere ascoltabile, come si dice di questi tempi, on demand, quindi quando preferite potete andare a cercare il vostro programma prediletto, ascoltarvelo in tutta tranquillità. E poi, insomma, sei anche reduce da questo podcast che sta andando fortissimo, quello dove ci sono i come Forgotten Tapes. Sì, abbiamo fatto 2 serie. Devo dire che Forgotten Tapes è una cosa che mi ha dato grandissime soddisfazioni, impensabili dal mio punto di vista. Semplificando, si tratta di interviste che io avevo registrato con artisti allora emergenti. Parliamo soprattutto del periodo tra la fine degli anni 80 e gli anni 90, e che poi anni dopo sono diventati di grande caratura, di grande fama. PJ Harvey, Massive Attack, Portishead, Aphex Twin, Blur, Rem e vari altri. Avevo conservato le cassettine di queste interviste e da lì è nato il titolo del podcast. Abbiamo vinto un riconoscimento, il primo premio nazionale per i podcast prodotti in Italia, che è stato ideato da quelli di ilpod.it, e l'anno scorso, nella seconda edizione, Forgotten Tapes è stato premiato come miglior talk dell'anno, quindi più di così non potevo sperare. Ci mancherebbe, anche perché, se posso svelarlo, anzi secondo me ti fa molto onore, tu per anni come dire, sei stato in una vera e propria discoteca, cioè in un negozio di dischi dove la gente veniva a chiederti dei dischi, no? Quindi ho lavorato per 13 anni in un negozio di dischi in zona Mirafiori. Tra l'altro ne approfitto per salutare la proprietaria Maria, con cui ci sentiamo tuttora. Si chiamava Traiano, no? Disco Shopping. Purtroppo non esiste più, perché poi il web ha fatto chiudere parecchi negozi di dischi anche a Torino. Però quella è stata per me, al di là della radio, perché ho iniziato anche a fare radio da ragazzino, un'esperienza molto molto importante e formativa, che mi ha aiutato anche a confrontarmi con il pubblico, con gli appassionati di musica, nella maniera più diretta che si possa immaginare. Per quanto riguarda invece la radio, anche lì partiamo da una radio che oggi non c'è più, credo. Cos'era? Radio ABC? Com'è? Bravissimo, Radio ABC. Mamma mia, sei il mio biografo, ti posso, se un giorno, se devo far scrivere la mia biografia a qualcuno, ti assumo. Volentieri. Ho iniziato, quest'anno ho festeggiato i miei 40 anni di radio, perché ho iniziato proprio nel 1984 e avevo 17 anni appena compiuti, e andavo ancora a scuola, facevo terza o quarta ragioneria, quindi figurati. Ovviamente non vedevo l'ora di smetterla con gli studi, non è mai stato nei miei pensieri iscrivermi all'università, perché avevo già capito cosa volevo fare nella vita. Ovviamente fare radio in una radio locale torinese, che era messa come erano messe molte radio, significava, tra virgolette, lavorare gratis. E quindi i primi anni sono stati un investimento per cercare di acquisire capacità, professionalità, eccetera. Capacità e professionalità che, voglio dire, una radio privata dell'epoca significa anche, insomma, saper controllare una regia, perché non è che è vero, avevamo tutte le cassette con gli spot. Incredibile. Bellissimo, questa cosa che hai detto è bellissima, perché
Fare radio all'epoca significava non soltanto andare in voce, ma farsi regia da soli, e non c'erano i computer, quindi significava posizionare la puntina sul disco, farlo partire al momento giusto, mettere gli spot uno per uno, ciascuno registrato su una cassettina diversa, con 2 piastre che si alternavano. E c'era da diventare pazzi, eravamo dei robot, avevamo delle capacità mostruose all'epoca. Una roba. Tu, diciamo, le radio praticamente quelle di Torino le conosci tutte, perché No, quasi io. tu, quelle più importanti, perché sei stato comunque poi a Radio Torino Popolare anche per un po'. Quelle del circuito alternativo, sì, Radio Torino Popolare, Radio Flash. Sempre restando a Torino, ho lavorato per qualche anno a Radio Centro 95, ma facevamo un programma serale con Enrico Sola. Poi ho lavorato per 2 stati in Rai, Radio 2. Ma aspetta, ma prima di arrivare a Radio 2... qua siamo già alla fine degli anni 90. Siamo già alla fine degli anni 90, ma a quel punto, scusa, non stavi già facendo Pacianca, che era quel programma che andava su Popolare Network? È stato merito di Pacianca, sì. Allora, la mia esperienza a Radio Flash è stata un po' strana, perché è andata a periodi. Io fino all'approdo a Radio Raim scherzavo con amici, dicevo io non duro mai in una radio più di 3-4 anni, perché il 5° anno non ci arrivo mai, litighiamo, succede qualcosa, la radio chiude. E Radio Flash è stata così, sono stati periodi di 3-4 anni vari, tra cui quello fortunatissimo che abbiamo condiviso anche dal 95 al 98, quando c'è stato l'ennesimo bangarang, come direbbero i giamaicani. Poi abbiamo avuto la diaspora, diciamo, da Radio Flash a tutti quanti, siamo poi emigrati in varie radio, però sì. Quel periodo è stato il periodo in cui mi è stata offerta la possibilità, dato che Radio Flash faceva parte del Popolare Network, quindi il network delle radio collegate alla Radio Popolare di Milano, di co-condurre con Marina Petrillo un programma che andava in onda nella fascia pomeridiana e che faceva un po' da rotocalco di informazione musicale, con novità, con live, artisti che venivano anche a suonare in diretta dal vivo negli studi di Radio Popolare. Questo programma si chiamava Pacianca e lo facevamo lei da Milano, io da Torino, con all'epoca l'unica possibilità tecnologica possibile era il collegamento ISDN, che era una macchinetta infernale che però ci permetteva di interagire in tempo reale. C'era un lag di pochissimi centesimi di secondo, quindi ce la facevamo. Un'esperienza importante. Poi ho detto, sei stato alla Rai. Sì, evidentemente qualcuno mi ha ascoltato da altre parti d'Italia ed è stata fortunata la vicenda, l'approdo in Rai. Per mia sfortuna non è durato più di 2 estati, facevamo con Paolo Ferrari per un anno, per un'estate, Stereonotte. Poi il format ci chiesero di cambiare titolo perché Stereonotte stava morendo, poi l'hanno resuscitata, ma insomma eravamo molto portati alle musiche da ballo ed era uscito da poco quel film, quindi decidemmo di chiamarci Boogie Nights, programma notturno di musica dance, titolo perfetto. Poi ci sono stati dei problemi burocratici legati al centro di produzione Rai di Torino, quindi mi chiesero di andare a Roma per fare ancora delle trasmissioni l'anno dopo, ma io non potevo trasferirmi a Roma sia per motivi familiari sia perché, e qua si apre un altro capitolo, stava iniziando l'avventura non soltanto del clubbing come Esplosiva, ma dell'associazione culturale Esplosiva, esatto. Che è nata con il mio compare DJ di quelle serate, Sergio Ricciardone, che ne è tuttora presidente, e Roberto Spallacci, che è stato uno dei maghi del clubbing torinese. Esplosiva, per farla breve, è l'associazione che oggi produce C2C, C2C o Club to Club Festival, come preferite definirlo e chiamarlo, che è forse uno dei festival più importanti nell'ambito della musica elettronica innovativa di ogni genere in Italia, ma anche con una discreta visibilità internazionale ormai. Musica sperimentale, cantautrici. Quest'anno il programma è molto variegato, ma lo è già da qualche anno. È sempre stato, l'ha avuto anche Battiato qualche anno fa, Buonanima, Tom York. L'idea vincente di Esplosiva era proporre, come abbiamo sempre fatto, come fa anche Club to Club adesso, proporre musica nuova, proiettata nel futuro, musica che non si ballava a Torino altrimenti, che non trovavi in nessun'altra serata. E questo poi è stato anche
potenziato ulteriormente dal fatto che spesso e volentieri chiamavamo dei DJ ospiti dall'estero, e forse noi siamo stati tra i primi a un certo punto ad avere questa formula dove quasi ogni settimana al venerdì c'era un ospite straniero. Poi una formula che forse è inflazionato nel clubbing, però hai fatto bene a ricordare Roberto Spallacci, grande Bob, anzi speriamo di averlo magari presto anche qui per un'intervista, perché è veramente, come dire, una figura. Lui ha delle cose da raccontare, ma una sempre figura divertenti, importantissima qui a Torino per quanto riguarda in generale la musica a 360 gradi. Sì. Qualche settimana fa era venuto qui Dami Rivic e lui, insomma, che non è di Torino, però insomma parla della nostra città e si ricorda anche, insomma, di quello che si viveva e si vive ancora tutt'oggi, perché dice comunque siete sempre una scena da questo punto di vista molto molto vivace. L'epoca dello Studio 2 erano, cioè, lo Studio 2 è stato, qui proprio mi apri un ricordo bellissimo, perché io devo dire le serate dove appunto Roberto Spallacci era coprotagonista insieme a Lorenzo LSP e a Gio Costa, ovvero la Latin Super Posse. Il sabato sera allo Studio 2 per me era un appuntamento immancabile, ma da ballerino, da clubber, ci andavo veramente per ascoltare la musica che mettevano, divertirmi, e mi ha fatto innamorare della musica house. Tra l'altro nelle primissime serate che facevano house music, quella vera, quella di Chicago, la acid house, eccetera, in Italia sono stati anche loro assolutamente all'avanguardia. Tra l'altro, prima parlando di ospiti, mi stava tornando in mente anche il fatto che quando io e Sergio e Roberto abbiamo iniziato Explosiva, eravamo in un locale che si chiamava Red Dogs, ai Dogs d'Ora, parliamo del 97, e fra i primi ospiti, fra i primi elementi esterni, al di là di noi, io e Sergio che mettevamo i dischi, ci fu l'Eco Jacques. il progetto quello che fa, certo, sì. Parliamone, ricordalo, spiega che cos'era. Ma no, era praticamente questa idea di fare una sorta un DJ set, era un DJ set dal vivo, c'era un DJ che metteva, volevamo suonare con i DJ, quindi c'era praticamente un DJ, di solito era DJ Di Maggio, e poi avevamo una serie di altri musicisti all'epoca, tra cui Vito Miccolis, che era praticamente, come dire, c'era tutte le volte, perché senza Vito con un percussionista diventava tutto più facile, però all'epoca anche lì, siccome frequentavamo anche tanti musicisti, e veniva che so Morgan, Andy, insomma ne passavo, Roy Paci, insomma. Mi ricordo una sera incredibile a pensarci adesso, dove allora i Red Dogs, per chi non c'è mai stato all'epoca, oggi non esistono, sono diventati un'altra cosa, non è più un locale come all'epoca, avevano una sala principale, diciamo, con capienza 200-250 persone, 300, proprio facendoli stare come sardine, e poi una saletta laterale che noi ci inventammo di utilizzarla come privé, che era una saletta da 20 persone, ma proprio strettissimi, e Morgan e Andy una sera misero la musica lì. Prima di salire sul palco dovete sapere che scherzavamo, dicevamo che praticamente l'ultima volta o quasi che ci siamo incontrati io e Mao è stato sul treno Torino-Milano, che tu hai definito il treno della speranza, è chiaro, tutte le volte uno va lì sperando poi di tornare a casa col paniere un po' più, con qualche pagnotta nel paniere, e immagino che tu avrai fatto fatica a cambiare questa abitudine, era quella del Walkman, perché praticamente il Walkman non l'ho cambiata, ce l'ha, vedete, ce l'ha sempre. Non è il Walkman, ma è il cellulare con cover da boomerissimo, come vedete, con gli auricolari su Spotify. Io se vado in giro mi vedete con gli auricolari, sapete già che stai esplorando, hai delle serate che fai ancora regolarmente da DJ, ricordiamole, perché volentieri, grazie. Vabbè, a proposito di corsi e ricorsi, ci sono posti che hanno chiuso, che non ci sono più, ci sono posti che si sono rigenerati come i Murazzi, e quindi adesso c'è una nuova serie di posti che si possono visitare ai Murazzi, dove si può andare a bere, a divertirsi, a ballare la sera, come per esempio il Capodoglio, che è sul lato destro, mi confondo sempre, guarda esatto, e che è l'ex Alcatraz, in poche parole, con una nuova gestione, completamente ristrutturato, e sta facendo una programmazione abbastanza di qualità, direi. Non perché ci sono io, per le altre serate che girano, gli ospiti che vengono coinvolti,
Io faccio una serata al mese, adesso l'ultima è stata sabato scorso, la prossima sarà il 30 novembre, se ricordo bene. Sempre ai Murazzi c'è un altro posto che è la Vermutteria Pelitis, dove invece metto musica da aperitivo per la gente seduta, e questo succederà dopodomani, anche lì con cadenza mensile, Con sappiamo. cadenza tu adesso fai cadenza mensile. DJ set dalla finestrella si chiama per il Pelitis. Non si capisce com'è possibile che uno come Giorgio Valletta non tenga un corso di musica elettronica e non si faccia almeno ottenere una roba del genere. Qua mi sopravvaluti davvero. Ma Intanto non sono musicista. Ma no, ma cosa c'entra quello? Cosa c'entra? Però... So suonare solo il citofono, questa è la mia battuta preferita al riguardo. No, io lo dico seriamente perché insomma effettivamente hai una conoscenza tale che è un peccato che tu non la possa, diciamo, passare in maniera un po' organizzata a chi è interessato e magari anche ai giovani. Hai già pensato di magari buttare giù qualcosa del genere? No. Lo faremo col salotto. Allora, prossimamente ci impegneremo qui per darvi anche un Giorgio Valletta docente. Perché non ho ancora detto che scrivi per Rumore, perché chiaramente il giornalista e continui a scrivere per Rumore, però fai soltanto recensioni ultimamente, non fai più interviste. Bravo, sei attentissimo, ti vedo proprio sul pezzo. Ormai a una certa età devo stare, quando faccio il presentatore non c'ho giacca e cravatta. Sì, ho deciso di tirarmi indietro un po' dalle interviste perché preferisco concentrarmi sulle recensioni, e in realtà di interviste ne faccio, ma per Radio Raim, spesso e volentieri con artisti emergenti, appunto sempre lo stesso concetto di 30 anni fa, quelli che fra 30 anni diremmo ma avevi intervistato quello? Ma io non ci sarò più, mi sa, però no, vabbè, che c'entra, scusami, no, diciamo saremo un po' più sordi, però alzando il volume. In sintesi trovo che ci siano tante cose interessanti che succedono a Torino, ma forse non comunicano tra loro, a differenza di quello che succedeva appunto nei famigerati e meravigliosi anni 90. Noi siamo dei nostalgici anni 90, come Gianni Minalo era per i 60. Sì, stiamo quasi a quel diventando così, livello. questo è vero. Però sì, secondo me ci sono tante cose interessanti e promettenti, anche tanti DJ nel mio ambito. Manca un po' la connessione, ma forse anche un sintomo di quest'era del digitale, dei social, dove ognuno fa un po' partita a sé. Ripetiamo. Allora, sabato dopodomani, Vermutteria Pelitis, 30 novembre, con un ospite da confermare, ma è quasi sicuro, internazionale tra l'altro, al Capodoglio, e poi radioraim.it, potete ascoltarmi quando volete, perché vabbè, la diretta è il giovedì dalle 11 alle 13, ma come dicevo prima, il bello della radio oggi, vedi che poi le tecnologie a volte ci aiutano, e che puoi ascoltare quello che vuoi quando lo preferisci. Va bene, signore e signori, allora io vorrei veramente un grande applauso e ringraziare di essere transitato qui ancora una volta a Giorgio Valletta, il nostro super DJ. Corto, e adesso corto. Giorgio ti lasciamo Corto, accomodare corto. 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 Il salotto di Mao.